O suon verità do Vesuvio. Maronna mia, ma che mi sta succedendo? Che sono sti fiamme che mi stanno avvolgendo? Forse sto sonnando, oggi subito pensato, e quei mani all'occhio mi sono strufinate. Il fuoco è diventato sempre più assai. È vero, sto bruciando un'altra volta come non mai. Il cielo in capo a me è diventato brutto e nero. Uno strano l'olimpietto mi fa ancora respirare. Sento un pugnente fiete fumo trasere dentro il naso. Non riesco a respirare. Quanta povera sei all'improvviso. Vedo l'animaluccio miei che stanno tutti impazzendo. Poverilli, non tengono a riparo e vanno in corso fuggendo. Non biacca e un cervone sotto la cenere stanno abbracciate. Una volpe che ancora affumicata cerca figliolilla addostata. Do cielo stanno carendo un picchio rosso e un falco pellegrino. Entramente noto giallo reginestra diventato marroncino. Sente i sospiri ai vigneti che non potranno più diventare vino. Chiagna mamma pellecchiella, rimasta privi al bicocchella. Ci sta pure un pieno scatasciata senza appisi ai figliolilla. Non sarà pace a montagnella nostra e saizza senza sapere che fa. Poi, con tutta la collera, campietta tene, arraggiata si mette a luccare. Bruciandomi parte la vita mia che a me stava d'attorno, mi hanno scippato l'anima insieme a bellezza e un affatato mondo. Ma io, o Vesuvio, non mi chiedo, e con l'aiuto di tanta brava gente tornerò come prima, meglio prima, per fare ognuno contento.